Improvvisiamo voli lungo le rotaie abbandonate, aquiloni dal filo svezzato, Tissiamo il vuoto in un orizzonte di polvere, e tra le cose perdute sogniamo la vita, Nell'indifferenza che non sa accogliere il volto dell'umanità, Cadono ali inermi sulla terra arida, senza radici cui aggrapparli, Un vero di tenerezza comporta le ombre nella cecità del dolore, Quando il buio nega lo sguardo alla ferita del tempo.